Amor ca nulla amato, amar perdona, direbbe Dante, ma di poetico c'è forse ben poco in questa vicenda, da settimane sussurrata di bocca in bocca nell'Alta Padovana, in un triangolo di paesi lambiti dalla Brenta tra Campo San Martino, Curtarolo e Piazzola, dove un'ignota pasquina lancia i suoi strali nei confronti della donna che le ha rubato l'amato. Se i romani d'altri tempi, nella statua di Pasquino, lasciavano lettere di scherno perché parlasse, l'amante tradita dell'Alta Padovana si affida a meno poetiche scritte in pennarello indelebile o a poesiole stampate su fogli a quattro che attacca con tanto di vinaville nelle vie del paese, lungo la ciclopedonale Ostiglia e persino i tavolini di una pasticceria dove purtroppo non si staccano, aggiungendo al fastidio il danno. Sui social lo sfogo dei titolari è diventato virale. Capisco le pene d'amore, ma rovinare i tavoli con l'indelebile non è poesia, è vandalismo. Non si fanno queste cose, seguite da molti utenti che hanno commentato, chi sorridendo, chi suggerendo ai malcapitati di rivolgersi ai carabinieri. Gli sfoghi d'amore potrebbero presto diventare oggetto di un'indagine dell'Arma e allora l'amante tradita dal cuore gentile, come lei stessa scrive, potrebbe aprire un altro capitolo della sua triste storia, quello del risarcimento dei danni che all'inganno, ai noi, aggiungerebbe la beffa.